perdere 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 sembra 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 febbre metà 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 drago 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 sottrarre sottrarre ufficio ufficio salutare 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 fuoco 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 indiano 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 calendario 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 Febbre Metà Metà Drago Drago Sottrarre Sottrarre Ufficio Ufficio Salutare Salutare Fuoco Fuoco Indiano Indiano Calendario Calendario Maestro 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 Durante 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 Scusa. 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 Pericoloso. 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 Tenere. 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 Introdurre. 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 Intelligente. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Sinistra. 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 Riciclare. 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 Maestro. Maestro. Durante. Durante. Scusa. Scusa. Pericoloso. Pericoloso. Tenere. Tenere. Introdurre. Introdurre. Intelligente. Intelligente. Attività commerciale. Attività commerciale. Sinistra. Sinistra. Riciclare. Riciclare. Sicuro. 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 Buco. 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 Rumore. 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 Museo. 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 Regina. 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 Violento. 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 Lungo. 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 Cercare. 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 Rifiuto. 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 Scoprire. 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 Scoprire Sicuro Buco Buco Rumore Rumore Museo Museo Regina Regina Violento Violento Lungo Lungo Cercare Cercare Rifiuto Rifiuto Scoprire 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 Perdere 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 Bene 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 Spingere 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 Notte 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 Dentista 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 Salvare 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 Soldato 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Altro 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 Manifesto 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 Perdere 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 Bene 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 Spingere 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 Notte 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 Dentista Dentista Salvare With Max Salvare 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 Altro. Manifesto. Manifesto. Insieme. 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 Ricco. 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 Elettrico. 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 Ambiente. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Lontano. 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 Perchè. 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 Aereo. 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 Vestito. Vestito Insieme Insieme Ricco Ricco Elettrico Elettrico Ambiente Ambiente La neve La neve Moglie Moglie Lontano Lontano Perché Perché Aereo Aereo Vestito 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 Asciutto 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 Cucinare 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 Mercato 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 Selvaggio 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 Assonnato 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 Traffico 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 Studia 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 Importa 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 Mais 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 Piangere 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 Cucinare Mercato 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 Selvaggio Selvaggio Assonnato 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 Traffico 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 Studia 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 IMPORTA IMPORTA MAIS PIANGERE PIANGERE FA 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 ELETRONICO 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 BELLO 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 LEZIONE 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 MESSAGGIO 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 FRETTA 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 GIRO TURISTICO GIRO TURISTICO GIRO TURISTICO GIRO TURISTICO RAPPORTO DIO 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 Telescopio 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 Fa Elettronico Elettronico Bello Bello Lezione Lezione Messaggio Messaggio Fretta Fretta Giro turistico Giro turistico Rapporto Rapporto Dio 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 Telescopio Telescopio Lφο Constituir Straniero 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 Mostrare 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 Differenza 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 Famoso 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 Grazie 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 Avanti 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 Appena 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 PINCIPALE Principale, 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 animale, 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 straniero. Straniero, mostrare, mostrare, differenza, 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 famoso, famoso. Grazie, grazie. Avanti, avanti. Appena, appena, impiegato, impiegato. Principale, principale, animale, animale, giocattolo, giocattolo. Giocattolo, giocattolo. Sicurezza, sicurezza, sicurezza. I soldi, i soldi, i soldi. Nato, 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 nato. A. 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 Citta. Città. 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 Insetto. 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 permettere sentire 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 ciao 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 giocattolo giocattolo sicurezza sicurezza i soldi i soldi nato nato a a città insetto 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 ciao ciao immaginare immaginare volontario immaginare volontario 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 giallo soleggiato soleggiato ingegnere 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 sciare divertente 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 spazio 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 genere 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 assente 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 immaginare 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 volontario volontario giallo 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 soleggiato soleggiato ingegnere ingegnere sciare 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 divertente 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 spazio spazio generale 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 assente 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 elemosinare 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 ricorda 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 simpatico simpatico a buon mercato a buon mercato A buon mercato Credere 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 Aquilone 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 Bianca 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 Classe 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 Importante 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 Riso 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 Elemosinare Elemosinare Ricorda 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 Simpatico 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Credere Credere Acquilone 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 Importante Riso Riso Morbido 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 Vincere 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 Percento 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 Catturare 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 Cura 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 Combattente Mattina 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 Servizio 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 Fatto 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 Isola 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 Morbido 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 Vincere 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 Percento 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 Catturare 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 Fatto. Fatto. Isola. Isola. Roccia. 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 Forte. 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 Itinerario. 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 Negozio. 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 Scenziato. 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 Nome. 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 Tredici. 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 Promemoria. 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 Ragionare. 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 Grande. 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 grande roccia roccia forte itinerario itinerario negozio negozio scienziato scienziato nome nome tredici tredici promemoria promemoria ragionare ragionare grande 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 rettangolo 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 tacchino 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 dimenticare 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 rilassare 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 vedere invitare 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 raggiungere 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 davanti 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo rettangolo rettangolo tacchino tacchino dimenticare dimenticare rilassare rilassare come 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 vedere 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 invitare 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 raggiungere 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 essere d'accordo essere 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 rilassare cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato veloce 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 uovo cartolina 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 direttore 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 inventare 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 blu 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 hanke pagare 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 essere essere cartone animato veloce veloce uovo uovo cartolina cartolina direttore direttore inventare inventare blu blu hanke hanke pagare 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 proprietario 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 classico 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 la minestra la minestra la minestra la minestra ghiglio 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 raccogliere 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 ape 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 nube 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 torta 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 proprietario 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 vendere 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 classico classico la minestra la minestra la minestra la minestra ghiglio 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 raccogliere raccogliere nebbioso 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 ape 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 nube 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 palla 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 Angolo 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 Significare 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 Attore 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 Galleggiante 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 Onesto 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 Nulla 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 Fumo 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 Preferito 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 Secchio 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 Palla Palla Angolo Angolo Significare Attore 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 Galleggiante Galleggiante Onesto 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 Nulla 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 Fumo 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 Cap Capo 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 Caldo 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 Dramma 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 Ascolta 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 Fallire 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 Lento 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 Unite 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 Giù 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 Posta Nelle vicinanze Nelle vicinanze Capo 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 Caldo Caldo Fac 100x Dramma Imperino O Hooo Dramma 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 Lento Mite Mite Giù Giù Posta Posta Nelle vicinanze Nelle vicinanze Casco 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 Costruzione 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 Squillare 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 Lato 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 Giro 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 Consigliare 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 Pianeta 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 Sussurro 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 Scorta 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 Esame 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 Casco Casco Costruzione Costruzione Squillare Squillare Lato Lato Giro Giro Consigliare Consigliare Pianeta Pianeta Sussurro Sussurro Scorta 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 Esame Esame Vero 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 Presidente Presidente Debole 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 Artista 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 Caccia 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 Informazione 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 Scivolare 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 conservare attraverso attraverso strano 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 vero presidente presidente debole artista caccia caccia informazione informazione scivolare scivolare conservare conservare attraverso attraverso strano strano terra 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 dipingere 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 strada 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 uomo d'affari uomo d'affari tempo meteorologico tempo meteorologico macchina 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 ridere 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 Eccellente Obiettivo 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 Mossa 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 Terra Terra Dipingere Dipingere Strada Strada Uomo d'affari Uomo d'affari Tempo meteorologico Tempo meteorologico Macchina Macchina Ridere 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 Eccellente Eccellente Obiettivo Obiettivo Mossa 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 Come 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 Come, come, solido, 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 diligente, diligente. Diligente, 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 parete, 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 prestare. Prestare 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 Cuore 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 Pesse porto Ventoso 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 Capitale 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 Personaggio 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 Come Come Solido Solido Diligente Diligente Parete Parete Prestare Prestare Cuore Cuore Passporto Passporto Ventoso Ventoso Capitale Capitale Personaggio Personaggio Supra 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 Passato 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 Esempio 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 Domanda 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 Parco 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 Grafico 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 Viaggio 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 Tavola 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 Rosa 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 Sopra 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 Passato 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 Sopra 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 Già Tavola Tavola Rosa? Rosa? Signore? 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 Danno? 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 Attività? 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 Riga? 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 Banca? Riga? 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 Camila? Riga? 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 attività riga riga far cadere far cadere maglietta maglietta ancora ancora giocare giocare forbici forbici banca banca qui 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 inquinare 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 Scegliere Pasto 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 Lieto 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Gettare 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 Per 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 Combattimento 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 Piovoso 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 qui qui inquinare inquinare scegliere scegliere pasto pasto lieto lieto space shuttle space shuttle gettare gettare per per combattimento combattimento piovoso piovoso programma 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 semplice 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 luna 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole posare posaret posare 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 posto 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 fratello ciotola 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 pilota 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 marrone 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 programma programma semplice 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 luna luna luci del sole luci del sole luci del sole fratello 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 ciotola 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 pilota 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 marrone marrone temperatura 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 Orgoglioso. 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 Nessuno. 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 Ferrovia. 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 Me stessa. Me stessa. Me stessa. Me stessa. Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. sembrare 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 presto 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 salute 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 vacanza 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 temperatura temperatura orgoglioso orgoglioso nessuno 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 centro centro commerciale centro commerciale sembrare sembrare e e presto presto e presto e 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 bisogno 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 miglior modificare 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 dritto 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 Ciclo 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 Stosera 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 Buyo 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 Presto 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 e Bisogno Bisogno Biblioteca Biblioteca Modificare Modificare Dritto Dritto Ciclo Ciclo Stasera Stasera Buio Buio Presto Presto Astuccio Astuccio Albero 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 Scienza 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 Orecchio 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 Madre Simbolo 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 Mezzo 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 Diventare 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 Freddo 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 Nuvoloso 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 Cerchio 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 Albero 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 Scienza Scienza Orecchio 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 Madre Madre Simbolo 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 Mezzo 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 Diventare Diventare Freddo Nuvoloso Cerchio Tomba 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 Su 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 Gamba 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 Totale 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 Difficile Costruire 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 Bloccare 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 Veicolo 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 pianta speciale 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 tomba su su gamba gamba totale totale difficile difficile costruire costruire bloccare bloccare veicolo veicolo pianta pianta speciale speciale storico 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 super servicolo di a ritorno a ritorno a ritorno saltare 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 alimentazione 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 bottegaio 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 ordine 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 impressionare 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 Corridore Friggere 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 Storico Storico Sopravvivenza Ritorno Ritorno Saltare Saltare Alimentazione Alimentazione Bottegaio Bottegaio Ordine Ordine Impressionare Impressionare Corridore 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 Friggere Friggere Amico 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 Cavallo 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 Nebbia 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 Nuovo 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 A partire dal Miele Miele Costoso Avvocato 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 Evento Evento Proprio Proprio Amico Amico Cavallo Cavallo Nebbia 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 Nuovo Nuovo A partire dal A partire dal Miele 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 Proprio, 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 angelo, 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 angelo. Opinione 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 Intelligente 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 Comunicare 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 Passaggio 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 Tu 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 Coraggioso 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 Suggerire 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 Bere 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 Pieno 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 Opinione Intelligente Comunicare Passaggio Passaggio Tu Tu Coraggioso Coraggioso Suggerire Suggerire Bere Bere Pieno Pieno Scuotere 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 Avere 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 Cielo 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 Pianista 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 Luminosa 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Nel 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 Sapone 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 Scuotere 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 Quartiere Quartiere Chiaro Chiaro Pianista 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 Luminosa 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 Sito Web Sito Web Nel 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 Sapone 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 Senza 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 Plastica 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 Tigre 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Pochi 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 Futuro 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 Partire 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 Accadere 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 Generalmente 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 Plastica Tigre Tigre Qualche volta Qualche volta Pochi Pochi Futuro Futuro Tupazzo di neve Tupazzo di neve Partire Partire Accadere Accadere Generalmente Generalmente Povero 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 Asia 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 Cane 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 Poesia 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 Cameriere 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 Mentre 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 solitario solitario al di fuori medicina medicina povero asia asia cane can venire venire poesia poesia cameriere cameriere mentre mentre solitario solitario al di fuori al di fuori medicina medicina rispetto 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 popolare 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 nascondere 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 maschio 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 autista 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 luce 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 coda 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 s benvenuto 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 Tutti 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 Rispetto Rispetto Popolare Popolare Nascondere Nascondere Maschio Maschio Autista Autista Luce Luce Coda Coda Bruciare Benvenuto Benvenuto Tutti Tutti Biglietto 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 Fresco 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 Chiesa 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 Mettere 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 Impostato Impostato Programmatore un altro un altro incontro incontro segreto clic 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 mettere impostato programmatore programmatore un altro un altro incontro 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 segreto segreto clic clic internet internet stupefacente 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 adic fortunato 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Collegare. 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 Natura. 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 Noi. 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 Marcatore. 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 Internet. Internet. Stupefacente. Stupefacente. Punto. Punto. Fortunato. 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 Taglia. Taglia. Il giro. Il giro. Collegare. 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 Mercatore